Il soldato semplice Luciano Salce, classe 1922, era iscritto all'Accademia d'Arte Drammatica, poi venne richiamato alle armi e l'8 settembre 1943 i tedeschi lo prendono e il 9 settembre 1943 viene portato in un campo di lavoro in Germania, dove starà 2 anni, fino al 1945. Mio padre era una persona molto pudica e di questo periodo non ha mai parlato. Sul suo album personale ci sono solo una foto con 2 righe scritte, 1943-1945, 2 anni difficili, basta. Poi ha fatto un paio di battute ogni tanto. Io so delle cose da delle testimonianze di mio zio, del suo ritorno dalla guerra, dei 30 giorni che ci ha messo a piedi dall'Austria, tornando vestito di cenci, dei 3 bagni che gli hanno dovuto fare per lavarlo, spulciarlo e riportarlo, diciamo, a una colorazione, a una carnagione umana. E in questi ultimi anni è uscito varie volte sui siti internet una sorta di, chiamiamola, balla mediatica, in cui mio padre viene messo, non so per quale motivo, ma questo forse è meglio chiederlo a quelli che lo hanno collocato in quella situazione, in cui Luciano Salce avrebbe fatto parte o della RSI o delle Brigate Nere, che stava a Salò, che era repubblichino. Ora non siamo qui per parlare di ideologie, ma di storia, di verità storica. Io faticosamente ho recuperato tutti i documenti, avevo già le lettere di mio padre dal campo di prigionia, che però si interrompono nel 1944, perché insomma era difficile avere una certa corrispondenza, specie dopo che era saltata la linea Gustav, i tedeschi battono in ritirata, quindi arrivavano fino al 1943. E non potendo provare fino in fondo quello che già sapevo, la verità, avevo bisogno di carte. L'unica carta possibile, dopo aver scritto anche in Germania, in Austria, dai campi di prigionia, ai ministeri vari, era rientrare in possesso del foglio matricolare. Cosa non semplice, perché l'archivio cartaceo oggi è custodito a Gaeta, mi hanno spiegato, dentro degli scatoloni non archiviati benissimo, insomma bisogna aprire 200 faldoni, scartabellare. Finché un bel giorno, dopo un anno circa di faticose ed insistite vicende, mi è arrivato e c'era tutto, insomma, ecco, quello che già sapevo. Le carte cantano da questo punto di vista. E sono felice di usarle, se non altro, per ristabilire una verità storica che credo che sia necessaria e obbligatoria, soprattutto da chi ha scritto altre cose, di prenderne atto. Ecco, diciamo che io fornisco degli strumenti didattici a questi storici o giornalisti o sedicenti tali che possono finalmente verificare, diciamo, le fonti di citazioni che loro credo abbiano fatto a vanvera o basandosi su dei passaparola più o meno di gente forse rancorosa o che a volte è come il gioco del telefono, no? Che uno dice una cosa pissi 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 e tu dici una cosa, cioè, quando arriva alla fine è un'altra cosa. Forse è accaduto così, questo io non lo so, non sta a me dirlo. So soltanto che Luciano Salce è stato prigioniero dal 1943 al 1945 in Germania ed è stato anche portato per 40 giorni a Dachau, perché quando cercò di scappare la prima volta, dopo 7-8 mesi che era tenuto lì, i tedeschi per punirlo lo misero 40 giorni a Dachau nella baracca dei prigionieri comuni russi, dove lui fu affamato per 40 giorni e solo quando tornò al campo degli italiani in Germania riuscì a malapena, insomma, a essere nutrito con dello strutto, mi hanno raccontato, e con del burro proprio per ritratarlo e riportarlo in vita, perché oramai era abbastanza malmesso. Peraltro mio padre aveva anche quel difetto fisico, no? Quella bocca storta che si accentuò in quegli anni, perché quando mio padre ebbe un incidente a 13 anni gli fu messa una sorta di mandibola di oro zecchino che i tedeschi gli rimossero appena arrivato nel campo di prigionia, quindi aveva anche proprio delle difficoltà di masticazione. Ecco. Mio zio Guido Salce, nel documentario che ho realizzato nel 2009 per raccontare così la storia e la carriera di mio padre, fa proprio un cappello sulla storia della prigionia di mio padre, anche lui ricordando le difficoltà che si avevano con mio padre a avere questo tipo di informazioni. E ha dei ricordi proprio da piccolino, di averlo visto quasi fosse un fantasma, insomma, credo che non lo abbia nemmeno riconosciuto, a dire il vero.
e lui è l'unico che forse ha raccolto qualche storia diretta, ma non chiara. Proprio mio padre non ne parlava di queste cose, non ne rispose, non so, era un argomento che preferiva evitare evidentemente. Poi per carità lo si rivede nel suo cinema, no? Lui ha fatto sempre il tedesco, era un suo modo di ironizzare, io credo che poi l'ironia sia stata la sua forza, la sua chiave di sopravvivenza, e quindi i tedeschi, adesso non dico solo Il Federale, no? Che è un film, intanto il primo fatto in Italia sul ventennio, dove lui fa chiaramente il gerarca tedesco, e più volte poi nel cinema ogni tanto ha fatto dei personaggi, delle caricature di altri personaggi, diciamo, teutonici. Era la sua capacità, diciamo, di sdrammatizzare, come quelli che hanno sofferto veramente, poi, diciamo, riuscivano a trovare il lato ironico anche in quelli che oggi noi chiamiamo problemi insormontabili.